il cotto ti piace e la camera matrimoniale e come la porta finestra si apre sulla veranda mi piace ogni cosa finora soprattutto non essermi dovuta occupare di niente oh mia o brava sola il verso del gatto quando la casa sarà finita devi portarmi fuori per una serata sfrenata vuoi una serata sfrenata voglio una serata sfrenata bene sola un rugito è il verso del leone è un leone c'è un detto in sala operatoria non coccolare il leone